Salve, io sono Gavino Pulina, sono allevatore della provincia di Sassari in Sardegna. Conduco un'azienda assieme a mio figlio e a mia nuora di circa 85 ettari con un gregge di 400 capi adulti di pecore da latte sarda. Abbiamo vissuto varie trasformazioni rispetto a quello che è la gestione aziendale, passando attraverso la lavorazione nei primi anni 80, da quando ero ragazzo, la trasformazione di formaggio, poi passando a una attività molto intensiva attraverso gli erbai autunno-vernini tutto l'anno, e tutti i terreni arabili venivano arati e seminati, facendo anche un'irrigazione intensiva estiva sui 7-8 ettari di silo mais per fare l'Unifeed. E negli anni 2000, primi anni 2000, con la caduta, diciamo così, del prezzo del latte, insomma siamo tornati un po' a rivedere un po' tutte le formule di gestione del nostro allevamento, quanto comunque i costi delle lavorazioni, delle concimazioni, dei diserbi e tutto quello che serviva per produrre il pascolo in quel modo lì non era più remunerativo, anzi addirittura si lavorava in perdita. Quindi abbiamo ripreso a trasformare il nostro latte in formaggio e a vendere il formaggio. Di oggi abbiamo tutti pascoli naturali perenni che rinnoviamo ogni 5-6 anni a seconda delle esigenze. L'utilizzo dei fertilizzanti è portato quasi a zero e abbiamo tutto sommato poi alla fin fine una massa verde che non si scosta molto da quella che era precedente, in quanto comunque con le prime piogge i pascoli partono, abbiamo un sviluppo autunnale anticipato rispetto a quanto si faceva alle semine annuali, e poi abbiamo una esplosione dei trifogli e delle leguminose in primavera che ci consente comunque di avere anche un'annata molto più lunga verso fine primavera, inizio estate. Le difficoltà principali quali sono state? Le difficoltà principali per noi sono state quelle della gestione delle infestanti, della gestione soprattutto dei cardi. E poi mano a mano abbiamo capito qual era il funzionamento, abbiamo utilizzato la trincia e non abbiamo più fatto andare assieme i cardi, dopodiché i cardi scompaiono da soli. Abbiamo degli ottimi piatti con degli ottimi risultati, abbiamo dei prodotti ottimi, il mercato ci sta in qualche modo ripagando e siamo contenti di questo. Certo, il cammino non è semplice, un'azienda come la nostra di 80 ettari non è che si può pensare di trasformarla in un anno, bisogna fare un pezzo alla volta in modo che comunque ci sia la possibilità di avere dei pascoli sempre disponibili, perché comunque il primo anno nell'insediamento le produzioni sono abbastanza limitate. Non so se tutto questo è replicabile in altre tipologie di terreni o in altre zone, quindi verificare la fattibilità e verificare anche l'adattamento delle essenze. Ecco, la cosa importante io ritengo che sia un po' di prudenza e comunque non avventurarsi a farlo da soli. Ecco.